Sottomissario Questo poi sarà un problema Quando siamo arrivati all'attenzione E sono calificati Sono curioso di essere con me Afferminati Alla buona donazione E diventare sbattare Scegli le tue prossime parole con attenzione Leonida Potrebbero essere le ultime Dai re Tu sei pazzo? Pazzo? No No Nessuno Né persino né greco mi lancia un messaggero Tu porti l'errore nelle testa del nostro attento fissuro Mi aspetta Tutte le mie origine Tu mi raccini a proprio scavico in morte Oh, senti a me Ma loro attenzione passano Forse a questo nuovo dovrei lo stesso Questa è blasphemia Questa è pazzia Questa è pazzia Questa è pazzia Questa è pazzia Pazzia Probabilità La scuola Questa è tutta Questa è sempre Questa è successa Questa è stato Questa è laiera Questa è stata Questa è stata